Colè, ma ci avete pure nulla neonata? Sì, e dove sta? Leggi là, non lo so, sono emozionata. Ingresso, solo per il personale addetto. Ha detto? E che ha detto? Come ci ha detto? Hai detto ha detto, che ha detto? Il personale addetto, non addetto, ma quando si sceglie. Fammi leggere, vediamo che ha detto. Ha detto la direzione, si dice ha detto la direzione, in quella direzione, su, vieni. Grazie. Ma che devo fare? Ti porti i cioccolatini e dici che ti fanno ingrassare, ti portano un profumo e dici che è un profumo da cocotte, ma insomma che ti devo portare da sopra le navi, dimmelo tu. Insomma, tu so detto capatosta, voglio lo scolapasta. Non scolapasta, ma sin da che non scolapasta? Ma secondo te io al porto con scolapasta? Perché no, scusa? Chi tu scolapasta all'estero non sanno manco che cos'è? Ma scusa, all'estero non la scolano la pasta? Ma quelli non la mangiano proprio la pasta, non la mangiano. Quelli mangiano le patate. Vuoi lo scolapatate? Uè? Dato in capo lo scolapasta, anzi lo prendo mi regali di zia Titina. È vero. Oh, se non ci credi, domanda a Carmelo, Ah, Carmelia de Manà, la bocca della verità. Perché io non so che tu è Carmelo. Gnuc. Cacci gnuc. Non mi si facendo parlare. No, tu mo parli, parla. A parlare? Vabbù. Perché mi porti i cioccolatini e il profumo? Come perché? Come perché? Perché me li porti? Io lo so. E fallo sapere pure a me, parli. A parlare? Vabbù. Perché mi porti il profumo e i cioccolatini? Io lo so. E dillo pure a me, dillo anche a me. Lo devo dire? Vabbù. Dove compri il profumo? Alla profumeria. E i cioccolatini? Alla cioccolatineria. E chi ti fa il pacchettino? Chi ti dà il profumo? Non sono quelle smorfiose, tutti scisci, lasciami stare. È vero? Ma tu stai smart, mazza Sì, stai a uscire. Sì, sono uscita pazza da quando ho sposato a te. Da quando da Bari mi hai portato in questa città tendacolare. Non ne posso più. Ma insomma la vuoi finire? Che c'entri? Io qui ho trovato lavoro, Nanni. Lavoro. E perciò, ma insomma lo vuoi sapere? Vuoi sapere dove l'ho comprato il profumo? Lo vuoi sapere? L'ho comprato nella galleria al tabacchino. Ecco. E l'ha commesso tutto per questi sci, tenevano una stazza così, va boh. Io nego, e quella ma nega. Ecco, pronta. Che pronto, che qui non è pronto niente. Scusa lì, e non ti lavi, non ti vesti? E mo mi lavo. Oh. Ma non mi vesto, mi spoglio. Anzi, spogliati pure tu, cioè. Che cosa? Spogliati. Adesso, in un attimo. Attila, devastatore del mio corpo. Ma sembra una capa, sembra una capa. Nanni, prepara che è tardi, mangiare. Scusa, non dobbiamo andare a mangiare a Torre del Greco? Che greco, si mangia qua stasera, greco. Ehi, cap de chium, non scherzare. Mi ho vestita di tutta punta, ho telefonato a mammina. Ah, pure a mammina hai telefonato, Sì, stiamo a viene anche posto. mammina. Tanto nella ritmica ci sono 5 posti. La ritma, La ritmo che ti ha prestato Pasquali. ma... E tu che ne sai della ritma? Pasquale l'ha detta a Vincenzo l'ha detta a Cettina e Cettina mi ha telefonato a me. te. E ha fatto un giro di tutta Napoli sta notizia. Perché, scusa, era un segreto? Oh, quale segreto? Ma che segreto è segreto che si mangia qua stasera? Ma dimmi una cosa, Pasquale l'automobile te l'ha prestata? Ma sì, me l'ha prestato, ma ce l'ho data a Carmelo che si è messa a fare un lavoro. A Carmelo! A Carmelo, sì. A Carmelo, e lo sapevo, quando tu mi devi imbrogliare a me, zacchete, metti a Carmelo. Ma che imbroglio, qui non c'è nessun imbroglio, Nanni. E io che mi sono fatta brindolare, ma lo dovevo capire. Che cosa dovevi capire? Chissà quale frusquetta devi portare nell'automobile. Ma chi devo portare se la tiene Carmelo, l'automobile? Arriva la mia mammina. Pure la suocera ci mancava, Vado a maledetta. aprire, che non voglio che mi vedi in questo stato. Che stai incinta, stai? Vai, apri, Giudeo.
Madonna, mi sento tutta in orgasmo. Ma che già secca l'organza, mo. Vai. E ci so fa? Tutto è successo per colpa tua. Per colpa mia, ogni cosa per colpa mia, sempre colpa mia. Eh sì, se tu a Carmelo non eri suo complice, adesso Carmelo ti sentiva. Che complice? Beh, se lo vuoi sapere, a Carmelo già l'ho detto che Maria lui non la meritava. E non l'avrà capito. Vangela a dire di nuovo. Eh sì, ma se lo vuoi sapere, lui non mi sente proprio, vangela a dire tu. Io non metto piede nella casa di Lucrezia Boggia. Il dottore tiene da fare, tu non metti il piede, ve ne fregate tutti quanti e mo come si risolve? Nicoletto, ho trovato. Gli scriviamo una lettera. Una lettera? Ma io non so ci mettere la firma. Lo so che tu sei poco strovito, ma io tengo la fantascienza. Ti aiuto. Vai a prendere carta e penna. E dove stai? Ciecato, stanno là. E scriviamo sta lettera, speriamo a Gesù. E allora vediamo che esce da sotto. Sei pronto? Io sono pronto. Avanti, cominciamo. Dunque, sei proprio pronto? Prontissimo. Beh, dai la testata. Ce la fai? Dai la testata. E per fare la lettera della testata? E appunto, dai la testata. Ma scusa, mo sulle lettere si danno le testate. Coli, madonna mia, ma che hai capito? La testata significa la data. La data. A chi? A chi che? Tu l'hai detto la data, a chi? Olè, la data. A chi? Vabbè, Coli, so capito. Io ho detto e tu scrivi. È più facile. Che il dettata slusa ci fai? Avanti, scrivi. Napoli. Napoli. Olè, che stai a fare? Tu a scrivere Napoli. E tanto te... Oh, che Napoli è grande, calma. Madonna Gesù, quando sei ignoranzo. Napoli. Si è scritto Napoli? Napoli. Napoli lì. Napoli qui. Caro Carmelo. Come? Caro Carmelo. Oh, poca confidenza, che mo ti cacchi da fuoco. Colì che hai capito, io lo dico, ma chi lo scrive sei tu. Caro. Sì, caro. Carmelo. Sì, Carmelo. Virgola. Come stai a fare? La. Ho scritto virgola. E come virgola per esteso? E come la fai, scusa? Madonna, virgola si fa un baffo. Coli un baffetto. Beh, allora fai un casso. Ce la fai? Fai un casso. Sopra la lettera. Sopra la lettera un gasso. Ho detto fai un casso. Come se Carmel trova un gasso sulla lettera, che pensa? Ma che hai capito? Scancelli. Scancellare, e parla Oggi come t'ha con te fatta divesto mamma, matta. ti manneggia. Virgola. Mustaccio. Maria! Oh, c'è. Maria. Ma fai spiegare stu scan? Maria. Sta male. Molto male. Malissima. Facci schifo. Sta malissima. Male. Malissima. Vieni subito, Nicola. Adesso. Come adesso? Si dite vieni subito, Nicola. Vieni subito, firmate, Nicola. Vieni. Subito. Nicola. Sì, firmato Nicola. Nicola. Beh, adesso busto francobolle in bucare. Lo tieni l'indirizzo? Sì. Oh, Dio sia lodato, abbiamo finito questa tortura. Sempre sia lodato. Caro Carmelo, speriamo che si capisce. Bah.